Ciao ragazzi, ciao a tutti e benvenuti in questa nuova serie Ian the Smurf, in cui io uso il mio bellissimo smurf che è Gol 2, 90 punti a un passo dalla promo Se faccio questa vado in promo E vi faccio vedere un po' Se riesco a sorpassare il mio di main Anche se sorpassare il mio main vorrebbe dire che col main dovrei scendere e con questo salire Però alla fine il risultato è sempre quello Quindi andrebbe bene ugualmente Abbiamo un signor Kokmo, Jungle e un Ezreal Bot Contro Kate e Blitzcrank Allora io ho preso il Trashmuff Ragazzi ora invece avremo su se il Trashmuff Io ho il grab magico Care Invade Perfetti sì Quindi mettiamo una bella war qua E siamo tutti belli tranquilli Io mi sblocco la Q Anche se potevo... No vabbè non posso sbloccare la A perché tanto non posso bloccarla a Kate A troppo Ranger mi sbloccherebbe Allora su questo account ho un winrated se non sbaglio il 68% Quindi sto molto bene Prendo 28 punti e ne perdo 12 È una cosa stupenda Ho anche scalato di... Ho anche salato una divisione dal goal 4 Sono arrivato direttamente al goal 2 dove sono adesso Saltando il goal 3 perché Ero in win streak di tipo 8 game E quindi Purtroppo in questo account non ho nulla di quello che io uso sul main Quindi non posso tryhardtare Non ho Luxe, non ho Zedero, non ho un cazzo C'ho proprio due champion in croce L'unica cosa che ho comprato è stato buy e trash Quindi Non è che abbia molte cose Ora rifaccio un pull perfetto a questo Kogmo Così non perde neanche un pizzico di vita E potrà Tranquillamente Junglare Molto importante ragazzi Fatelo sempre Soprattutto se avete jungle Lasciami questo Se avete jungle come Kogmo Che soffrono parecchio di early game Ma che non soffrono neanche troppo di early game Sei bastardo allora Lo guardate la charmer Non soffre molto di early game Kogmo perché ha Ecco vedete non posso avvicinarmi A come si chiama Edra se già inizia a farti grabbare Se già inizia a farti grabbare Carmi o Ezreal Siamo tutti A cacca Ragazzi questo elo purtroppo Gli adcarrie non sanno che dovrebbero lasciare Le palline al Le palline al Va bene Va bene Continua a farti prendere mi raccomando Non è un problema Ah vuoi già recollare Fuck blitzk Don't get hook Non farti prendere Bene Abbiamo già perso la lane Abbiamo già abbastanza perso la lane Perché il tipo c'ha 7 minion Dietri in doppio E io ora sono qua da solo Se avessi avuto un tank L'avrei volentieri preso Tipo un Brom O qualcosa del genere Purtroppo Non ho un cazzo qua Ah Unlacca No no Non male che stupido Avrei potuto prendermi tranquillamente Proprio Beh farm per me Buona Sono a mana purtroppo Vabbè è worth perché ha flashato Il mio flash per il suo è worth Poi Ha preso la kill Ezra A posto Vedete vedete ragazzi Il gran magico Magico Vabbè che era Era a due centimetri Quindi non potevo sbagliarlo Però Questo flash Giuro che se ti fai tirare Giuro che se ti fai tirare Io ti impuro la mamma Lo giuro Ezra Il Kogmo è un pochino Counterjungle da Nidalee Però è normale È Nidalee Se non counterjungle da un Kogmo Io vorrei tanto lasciar perdere lui E andare da Kogmo ad aiutarlo Ecco il Red Edz Be safe Please Please Be safe Vedete che sono qua Vabbè ha flashato Ha flashato Flash Rides Avrei voluto preventarli in doggia Però sono Non sono ancora quei livelli Non uso Non lo uso Non lo uso Non lo uso da molto Non lo uso da molto Non lo uso da molto Trash Devo fare il giro Bezza dovrebbe stare safe Tranquillo Lui ce l'hai Quindi può Uh ma Ha pochissima vita il dito Fammi usare ste Parca tale di palline Dai Peccato Non posso prenderlo io Cioè vorrei il cannone Eh ora non posso Devi dargli un altro colpetto Ah ok Lo sa Lo sa Bravo È stato bravo Sarò La blister Non ha il flash Eh ma Non è scemo Blister non ha il flash E non ha pozioni Quindi se lo prendo È probabilmente morto È morto no Perché ha tutta la vita Dobbiamo stare Tanto tranquilli Aspettare giù E aspettare Tutta la torre Io magari prendo Un grab fortunato Magari io riesco a prendere Un grab fortunato E facciamo qualcosa Per ora Se azzaro Farma e basta Siamo tranquilli Tanto C'era la goccia Ma non ha ancora la goccia Dovrebbe andare a prendersi Abbiamo un late game Su molto superiore Allora Se hanno rides Però hanno anche team Sesse non so dove sono State molto attenti Ok Non c'è blister Uh Se non ci fosse stato blister Non sarei andato Mi piaccia Mi avvicino Perché non si sa mai Ok Non c'era bisogno E' il sidestep Eh purtroppo non posso Abusare del Del long range Di trash Non male Per Per poccare a Caitlyn Perché mi Mi outpocca Pensavo che blister Avessero un mato Mid Per quello Super exhaust Pensavo fosse Parecchio lontano Ma è bene No No Eh ma sei scezante Go Ah ci stava tutto Ci stava tutto Era bella l'idea Era bella l'idea Era bella l'idea Lo copro perché Il flash l'ha ancora Stava da ulti Oh Adesso l'ha farmato Insomma Da far di meglio Però Se il colpo di torre Se il colpo di torre La prendeva leggermente Prima avrei grabbato Caitlyn Non avrei fatto niente Però almeno l'avrei grabbato L'avrei fatto perdere Un po' di tempo Se fa come l'ancassi Sarebbe un easy kill Bella E anche una me ne lascia Chissà che gli ho fatto Anche perdere meno Qua Se pushiamo Io poi posso recollare Viene fuori Oh Madonna Che succede Top Ma Top non è morto Perché non è invaso in 2000 No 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 Allora Scarpe Ward Pink Questa Io vorrei tanto andare qua Ma ho paura che l'azzo Si faccia cautare Dove cazzo ho il primo Ho paura che l'azzo Si faccia cautare Questa cosa c'ha Chieti nel grosso Chieti nel grosso Si entra come sta Rispetto a rise normale Ecco Ecco i tiro Sono lì che si dite Nel modo strano Ok Ha già la scena Ora deve solo Non farsi prendere Che non si fa prendere Ecco Ah Che sto fresca Non va mai dove voglio Ma mi vuoi Entra qualcuno qua Ma c'è Nidalee Nooo Al buio Al buio Lo sapevo E' stato cortissimo Io ho usato un flash Però è stato cortissimo Ora per l'amor di dio Il cannone lascio a me Perché sennò veramente Che ammasso Questo cannone è mio Vabbè scusami Mi stavo per far perdere il cannone E' difficile E' veramente difficile Con trash prendere ste robe Porca puttana Però se lo fai apposta Porca puttana Se lo fai apposta Adesso mi cambio Mi cambio il coso Mi cambio Oh Mi metto quello veloce C'è quello che mi dà velocità Bello Quella cacata No Ok Meglio che ora ce ne andiamo Po Ezra Prima Allora voglio wardare Un pochino per Cogmo Così non lo invado Continuamente Infatti Ah c'è la ward Ok Ora wardiamo qua Bene È wardato Eh peccato Non è bellissimo Non abbiamo perso la torre Però Ora non posso Rommare Cioè potrei Rommare Eh 20 goal for item Eh ma quei 20 goal Vabbè no Non si arriva Non mi sta pesata di salita Perciò veniva Perciò veniva Perciò veniva I can roam Posso rommare E lui stare sta tranquillo A farmare Eh nidale ormai Muore Muore c'è anche nidale E' unlucky Eh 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 Wai eh man Un baffanculo Niente No sto costruendo Stupido Ecco Ecco lo sapevo che se ne andava Ecco lo sapevo che Questa Non è Nidale Ogni volta Ogni volta Ogni volta che non banno Nidale Trovo Nidale Notiz E comunque Adesso mi dovrebbe anche Tuscare Sì Sì Tutti tordi Niente Pensavo Potremmo Facciare il passettino Sì Andrame Ma se tu lo stunni Ho dovuto farlo Mi dispiace Ho dovuto prenderla io La chiesa No Speramente scappavo Arrivano a Nidale Per curarlo Maria però Però Ezzal Davvero Ok Non so bene come gestirmela Perché abbiamo perso la torre Purtroppo Non abbiamo avuto nessuna presenza Dal jungle Però Ma è Kogmo Non solo sperare In late game Late game nostro È abbastanza forte E dovrei guardare Era abbastanza lorio Comunque Nidale avrebbe Distrutto Kogmo Ehi Non ha un ward la nostra jungla Non ha un ward la nostra jungla Devo farlo io Ma ce n'è una sola È il red qua Non so dove è blitz però Ok Non dovrebbe invaderlo Eh Però nel caso Ecco si fa Tu città di nuovo No C'è Timo 5-1 Timo 5-1 Io basta Sto appiccicato ad Ezreal adesso Perché se continuo ad andare in giro Questo muore e basta Bye bye Io continuo ad andare in giro Questo muore e boom Sta arrivando Raid Sta arrivando Raid Sta arrivando Raid Per me è che blitz can rom Ma Andiamo pure senza ward Porca troia Vabbè vaffanculo Ma io non ne ho più rigori Madonna ma fa già così danno sta tizia Ha già l'Huriken No no non è la Q Non è la Q Non avevo la Q ancora Nidale enorme Anche la protobel Io devo farmi immediatamente questo Subito Proprio subito Non so che non sto giocando troppo bene Però è stata una lane in phase difficile È stata una lane in phase difficile Poi ho pensato che romando sarebbe stato safe Questo dice tutto ragazzi Questo dice tutto Questo dice tutto Ora ha dato il red a Kate e un'altra key Vabbè fa niente fa niente fa niente Intanto il late game è nostro dai Siamo positivi Devo solo prendere un bel grab dopo Bravo anche ha flashato Flash Rides Flash Rides Dai dai non è finito sto game È ancora tutto aperto Devo tentare solo di far peeling per Kogmo Il mio AD Carry è Kogmo Non è Ezreal AD Carry Kogmo Ezreal Mage Ok Meno male che ti ho tolto la La stortissima Ma di Carry Kogmo Entra il mage Ricordiamocelo Sono ward Sono ward Sono funghi C'è qualcosa Non c'è un cazzo C'è una ward C'è una Pint Lezzare le bot Qua non posso passare perché mi grabba Ok ora posso È una buona idea fai tale qua Sono in 4 e non in 3 No niente Non è una buona idea Quindi andiamo Riesco a fare un pick qua Cubido io Giorgio mi ha doggiato la Q Allora Ezreal Se è di là Teemo sta top Possiamo fightare No non devo farmi prendere Sono stato stupido Scusatemi ragazzi Sorry Dovevo saperlo che mi grabbava Dovevo saperlo che mi grabbava È stata my bad Però è difficile Tenere il positioning Di tutti quanti È davvero difficile È davvero difficile Forse devo Non devo pensare ad ingaggiare Cioè devo pensare ecco ad ingaggiare Io devo solamente fare pinning Ok farò così Farò così I will only kill And let me engage Corretto Io devo solo pilare Fur inferno License per Ezreal Ok sì Fatto sottragolda quella qui Eh qua Niente Quando tento di lasciarmene La failo Quando invece no Non me ne lascio Ok Non me ne lascio Vabbè Sto prendendo i piccoli Allora Qua come stiamo Ho una Ho una world A piazzare ancora E qua è tutto buio Probabilmente stanno arrivando Sia Kate Che o Blitzkram Quindi Facciamo una world Andiamo via No Blitzkram Che era di là Assieme a Teemo Questa la prendiamo Ho fatto un fail Dietro l'altro Ho fatto Ho fatto Un fail Dietro l'altro Un fail Dietro l'altro Però abbiamo preso la torre È morto Ezreal Però sarebbe morto uguale Oh no Scusami Ezreal Ma sarebbe morto Sicuramente Quindi Vabbè Abbiamo preso Rob Ci sta Ci sta Che scarpe Devo mettermi Ora sono Molto magici Penso che farò anche Prozano Anche no Non serve Faccio lo zek Faccio lo zek E lo metto Sul colmo E ti sped Abbastanza Faccio lo zek E lo metto sul colmo Sindre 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 è abbastanza grossa 413 413 200 Perfetto Perfetto Ho farmato davvero bene La nostra speranza è lei Che la può shottare A Caitlyn Non devo farmi prendere la disca Chissà se devo prenderlo io Se riesco Che palle Però il suo tizzo Continua a prendere Vabbè Ok Ogba è un po' troppo Spericolato Purtroppo è zelano Ma è buon Anche ecco Vabbè Ecco mancava Vai ce la fai Ce la fai Vabbè All'ultima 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 Buona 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 Vai vai è morto È morto È morto È morto È morto Ok è stato ward Hanno Buttato tutto quanto su di me Quindi è stato ward Ho fatto le magic dice Devo diventare grosso Devo diventare grosso Se devo fare peeling Devo diventare grosso Però Penso che lo zekl Sia perfetto Uuu Peccato Non l'hai stonnato Buona Buona Mi carrierà Questa sindra Ragazzi Ma io non sto giocando Malaccio A parte qualche piccolo Ready positioning Che ho fatto Però contando Che devo stare io davanti Contro un blitzkern Che è meglio Che grabbi me Che grabbi altri Ehm No E se volete trappare Devo stare Eh Rischiosissimo Se prendete tutti Quanti quanti loro è buona È ward È ward È ward Poteva esserlo Poteva esserlo Però la colla al bar Non è veramente brutta Buona Vai ecco Diventa il cancro Che sei Nice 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 Allora Zekl Ho sbagliato io Dobbiamo anche tornarci I shouldn't Vabbè Fa niente Come on potley co Oh il cavo francese Ho sbagliato a tornarci Però quando ho grabbato Caitlyn Forse Qua è stato un mio errore Quando ho grabbato Caitlyn Dovevo Dovevo capire Che Che non avrei potuto Loro non avrei potuto Followarmi Qua è stato un errore Però Diciamo che posso Un pelo giustificarmi Dicendo che non uso Molto spesso Non uso molto spesso Trash Quindi non è che Poco conosca benissimo Tutti i cooldown Tutti i range Tutta la Guys please Ma non devi star da solo Ma Ed zero world Capito Ma se stai da solo Come facciamo Questo inferno Non possiamo lasciarlo Per niente Rilassare E Letta Go Orco 2 Mi sono fatto baitare da Syndra come un nabbo Ed Ezra l'è morto senza nemmeno ultare Mi sento un bronzo quando faccio cose del genere Davvero Vabbè che davvero Kogmo è morto senza nessun motivo Perché invece di stare lì a farsi prendere Perché è rimasto fermo Farsi prendere da Kogmo Ma stava semplicemente che ci aspettassi Io stavo arrivando Questo è un bait Grosso come una casa Bella quell'ultimo Group Dimo quanto è grosso Parecchio Group Bonta lonna Kog Ma che problemi Vabbè Siamo iniziati a tiltare tutti quanti Top lane I got this Stiamo di motivarli Guardare in giro No cazzo No We will win Qualcuno ferma Ryze Fermo da solo Stabilisca qua Comunque raga Kokomo francese Ricordate la mia teoria Sempre giusta Sei figlio di puttana No no Sei figlio di puttana Sei figlio di puttana Lo fai apposto Ormai è appurato Vieni Facciamo peeling Per Kokomo Mamma mia Questo ecco Mamma mia Questo ecco Ragazzi Questo ecco è un pazzo È letteralmente un pazzo Non ho preso nessuno Questo ecco è un folle Devo stare davanti Eh vabbè raga Ma perché li fate prendere Ogni volta Mio dio Ma si fanno prendere tutti Anche questa E lui Mamma mia Kokomo è stupido Vabbè Il fungo Il fungo Va bene Non potevo fare niente Ripo rischiavo anche Di morirci Quindi Let's Let's just Wait them To Throw Possono trovarli Ok Kok Try Stay Behind me Always Kokomo deve sempre stare dietro di me Perché sta dietro di me Facciamo tutto qua Cioè We can bar Nope We must Count someone Dobbiamo prima Faltare qualcuno No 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 Non possiamo Don't risk Don't risk Non rischiamo Non rischiamo È inutile rischiare Let's go Let's go Lascia stare quel poco faro che c'è lì Non serve a nulla Ecco Vabbè raga Ecco Continua Imperterrito Ecco Please Stop Solo Vabbè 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 Purtroppo Questo Purtroppo Questo qui È molto Tiltato Non possiamo Farci nulla Non dire Leave Ho una voglia Di perderlo Ok Va bene Chill Chill guys This is win Chill Infatti Mutatevi Mutatevi Un po' Veramente Possiamo fare Il bar We can bar Baron Possiamo fare il bar Non un Cloud Drake Il bar Il bar Il bar Il bar Il bar Io Sono senza vita C'è un colpo e schioppo Vabbè Sono senza vita C'è un idoli là Go back Andiamo back Andiamo back Andiamo back Andiamo back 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 Porca mer Ma qual è il problema What is your problem Trust group Ma porco due Sindra Please Moot In Niente ragazzi Niente ragazzi Niente Vogliono perdere Purtroppo Non ci possiamo far nulla Ecco vuole perdere Questo bar Era nostro Questo bar Era nostro Era nostro Perdiamo il drago Ce ne andavamo Ora questi stanno Duecento report Ecco Questo qua speramente Ora Il terà ancora di più E non vinceremo Questo game Fortuna che perdo Pochi punti Però è scazzante È scazzante Perché Intanto Mutiamoli tutti Anche se non serve a niente Perché Che io li muti Non cambia il fatto Che ecco Adesso continuano a andare da solo Guardate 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 Seguo le palle Guardate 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 Io sono costretto a seguirlo Capita Perché se io non lo seguo Va a morire Questo Questo engage È sbagliatissimo Perché Escom Non proviamo A Delivide Niente Io volevo Anche a mettermi A Z-Z-8 Ok Meno male che L'era Deffito Su un'idri Ora aspettiamo Solo che loro Vengono qua Questa Word Guardate È un troll Così che è un troll Ah ok L'ha fatto per il fungo Se l'ha fatto per il fungo Allora Può stare Difendiamo Difendiamo E boh Ah se l'ha preso Uguale Devo usare Il lock Che mi sa Just death Ah io non devo Tollare Just death Ho troppi Ho troppi Schishot Da evitare Mi che mal di testa Ho troppi Troppi Schishot Da evitare Vabbè Che sfiga Ha flashato Quella puttana Non avrei dovuto Ingaggiare Però Ha flashato E mi ha portato Dentro Con loro Vabbè Qua sta in line Però Avevo preso Nidale Pensavo che Syndra la shottasse Pensavo che Syndra la shottasse Con la QE Con la QE Invece no Ma lo ZZ Non mi serve a niente Devo solo essere un po' più tank Metto la gente Che vado per Un round Perché C'è Caitlyn Che Da molti critici Questo engage È assolutamente Io Ragazzi Questo qua È un game Vento Cioè È molto difficile Perché È un game Vento Perché Syndra fa malissimo Syndra fa malissimo Basterebbe solo Giocare bene Antiltare Ecco Anche se Non so Come sia Possibile Come fare Perché È morta Non capisco Cosa ci facevano Quattro Nice Nice Ora andiamo da ecco E busciamo sta lane Possiamo farlo No c'è Caitlyn Libra Però se No non possiamo Non possiamo Non possiamo Unlucky Brake Bisogna Bisogna del drake Ecco Allo Mi metto Guarda Non ho molti soldi Quindi mi metto L'elisir Quello grosso E prendo due pink Focus Focus Well now And we Win Ora io devo fare Peeling per questo Maledetto Cogmo Per forza Per forza Loro però non devono Shottare Ecco devi andare Non si sa se Deve fare Ecco devi andare A Deve andare a Fare da front line No Sindra no No raga no No raga no No Please Please Sindra dov'è Sindra dov'è Ragazzi Che gente Che gente Che player sono Che position Abbiamo perso Ora questo drago È perso Sindra era l'unica Nostra puntività Cioè non mi basta Tanto di danno Ma La principale No no Ma non possiamo Ah ci stava quasi Per provare Quelli hanno due Infernal Drake Adesso Hanno due Infernal Più quello We can't fight Them Non possiamo fight Non possiamo fight Non possiamo fight Sotto torre Undertower Non possiamo fight In nessun modo Senza Sindra Io non voglio ingaggiare Io non voglio ingaggiare Senza Sindra No Please Ecco no Non farlo Senza Sindra Non voglio ingaggiare La nostra tappuscia E' male prima Loro ora Ci stanno facendo L'agguato Tipo qui Sembra di no We can't fight Wait Drake And Eh non mi aspettavo Il Cosby Rise Però io stavo seguendo Ezreal Stavo seguendo Ezreal Lea E' morta pure questa Ragazzi Eh purtroppo Quando la gente è così Ci puoi mettere tutta la buona volontà Che purtroppo Non puoi vincere Un po' brutto come inizio di serie Però Io ci ho davvero provato Io ci ho davvero provato Di sicuro le porterò questo ecco Perché è un Un tiltone Un flammone Comunque oggi Alle Tre Streamo di nuovo Per chi vuole esserci Con il main Sperando che lì non ci sia Gentaccia così brutta Che poi Siamo a goal 2 Quindi non è che dovrei Non dovrei trovare gente così Che tilta così facilmente Eppure Unlucky game Vedete che se li smuto Cosa succede? Guarda come stanno flammando ora Ora Mi aspetto un report Qualcuno Report qua Report là Ragazzi Che vedevo di GGWP Spero di non aver perso Troppi punti Stavo a 90 Vediamo quanti punti ho perso Così vi faccio vedere anche la chat Che sarà sicuramente So Allora Scena client Io ho perso 15 punti 9 per ecco Please E sì Allora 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 Toxic All the game Never Sent to Our Advise Basta Direi che sono a posto Ma non si sono scatenati in chat Strano Io sembra che ho fatto cacare 1.8.17 In effetti Non ho giocato benissimo Però Potevamo vincere questo tema Ci vediamo al prossimo 1.2 2.3 5.3 Grazie a tutti.